Il mondo crede che siano solo degli adorabili gattini. Ma quando ci sono dei guai in vista, si trasformano in... Coggioli, cogioli, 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 super kitty! Se c'è caos in città, stai tranquillo, Prenderà, chi ci aiuta, è già qua! I super kitty il mio! Aiuto! Coraggio, forza, cortesia, sempre in perfetta armonia! I super kitty il mio! Eh, a yearлад la mia! E inferno e a favor, qui inanima Pietze! Non parlare le decine è quello che! Cosa?